Viva il solo! Viva il solo! Siamo in un momento in cui stiamo aspettando tutti uno zorro, anche se poi, come mi piace dire, hanno capito anche i nostri politici che si sono messi tutti la mascherina, bisogna ribalzarla uno per uno e vedere che succede. Mi ha ridato quell'entusiasmo che avevo perso negli ultimi anni facendo invece un'avventura straordinaria con i miei tre colleghi, amici che peraltro mi stanno dando musica per i miei spettacoli. Facchinetti ha scritto la colonna sonora di questo Viva Zorro, non hanno mai condiviso questa mia scelta di andare a vedere cos'altro c'era oltre ai culo nella vita, però hanno capito l'amico che sentiva questo bisogno. Siamo partiti da Roma a Sistina, devo dire con grande spericolatesse perché andare nel tempo del musical come prima è veramente una cosa che uno dice hai fumato, no? E invece il pubblico difficile del Sistina l'ha accettato molto molto bene, prima di arrivare a Milano il 21 dicembre faranno ancora dei giri, non mi ricordo più dove, ma arriveranno sicuramente a Milano saremo estremamente erotati.